Che bellezza, un weekend davvero da sballo con tutti gli astri a favore, la luna e Plutone in Trigono e Venere e Nettuno, grandi amici tra di loro, entrambi in sé stile al vostro segno Ambiente e gente simpatica sulla stessa lunghezza d'onda, la pancia ve lo dice in anticipo, sarà uno splendido weekend Amore ed Eros, se l'amore c'è oggi lo vivrete con maggiore intensità, il rapporto sta Giungendo all'apice e tra non molto arriverà la fatidica domanda di matrimonio o convivenza Atmosfera perfetta anche per un incontro romantico, le presentazioni le fanno gli Amici, sicuri di aver finalmente trovato per voi la persona giusta Vero, la chimica scatta all'istante in più vi accomunano interessi ed esperienze condivise Lavoro e denaro, se scarpinare in montagna o azzardare uno dei primi Bagnetti di stagione lo considerate un lavoro, allora sarete occupatissimi Impegnativo anche il giardinaggio, il giro di shopping o la scappata al mercatino delle pulci, specie Se avete il pallino del vintage, qualcosa di carino e appropriato riuscite comunque a scovarlo Stanco ma contento chi affronta un viaggio impegnativo, con l'intento di godersi una vacanza lunga almeno una settimana Benessere, voi e la natura vi sentite tutt'uno, adorate il verde e lo Curate amorevolmente anche nel giardinetto o sul terrazzo di casa vostra Verde anche a tavola, tra ciotole di insalatina e buone verdure di stagione Dopotutto è il colore della speranza e voi ne siete ricchissimi